chiedo la tua potenza. Io voglio chiedere la potenza di Dio perché io possa vincere ogni cosa di cui veramente ho bisogno, la forza di Dio, perché se io ho questa forza del Signore, io posso vincere nel Signore. E dite che questa ricchezza o questa potenza di Dio non è un qualcosa semplice. Perché? Guarda come nella parola di Dio, lui dice di essere potentemente fortificati, però dice affinché, versetto 16, la prima parte, torniamo un attimo, egli vi dia secondo le ricchezze della sua gloria. La potenza che tu stai chiedendo a Dio non è una potenza così, però una potenza secondo le ricchezze di Dio. Immagina ad esempio che un milionario, magari Bill Gates, desse alla nostra chiesa 10.000 euro. Sarebbe una ricchezza, sarebbe anzi un dono fatto bene per la nostra chiesa, perché ci aiuterebbe in tanti progetti, però sarebbe una cosa piccolo riguardo a tutta la sua ricchezza. Però se lui desse a noi 10 miliardi di euro, allora quello veramente sarebbe secondo le sue ricchezze. E quello che Paolo sta dicendo è questo: la potenza che tu hai nel Signore non è secondo quello che uno può pensare umanamente parlando, però è secondo la potenza e la ricchezza di Dio per la tua vita. Amen. Amen. Tu hai la potenza davanti al Signore, e questa potenza viene se non per mezzo della preghiera, viene se non per mezzo di una vita consacrata con il Signore. E dice anche l'Apostolo Paolo: questa ricchezza, questa potenza fortificata in te ha una sola persona che opera. Dice di essere potentemente fortificati, versetto 16, l'ultima parte, mediante lo Spirito suo. È lo Spirito di Dio in te, è lo Spirito di Dio in te che ti fortifica. Amen. È lo Spirito del Signore che ti fortifica, dice, nel tuo uomo interiore. Perché, caro fratello e sorella, quando tu sei forte dentro, tu puoi vincere le difficoltà. Amen. Amen. Quando tu sei forte, veramente tu puoi affrontare ogni cosa di cui tu hai bisogno veramente nella tua stessa vita. E stamattina è quello che veramente noi sappiamo che possiamo vincere, perché il Signore ci dà questa vittoria. C'è un brano che vi voglio far vedere. Giacomo dice: la preghiera della fede salverà il malato e il Signore lo ristabilirà. Se egli non ha commesso dei peccati, gli saranno perdonati. Allora la preghiera della fede salva anche il fisico. Amen. Noi sappiamo che il Signore, se vuole, ha la potenza per guarire una persona. Infatti io proprio questa settimana ho avuto una telefonata, una persona qui di Cesena, una signora mi ha chiesto: senti, ma fate preghiere per una persona malata? Ho detto: ma certo che noi facciamo una preghiera per una persona che è malata, però la vera guarigione per la quale noi preghiamo a Dio è la guarigione dell'anima. Amen. Quindi il Signore si interessa di questa difficoltà che noi abbiamo momentanea, perché la nostra vita è determinata dal tempo, che ha l'inizio però anche una fine. Però noi sappiamo innanzitutto che c'è un qualcosa di molto più importante che tu stamattina hai bisogno di mettere nel primo posto nella tua lista di preghiera. Io voglio la potenza di Dio. Io voglio la potenza di Dio per vincere le mie difficoltà, per avere la forza per andare in avanti, mediante le sue ricchezze e mediante lo Spirito Santo. Il tuo uomo, la tua persona interiore è fortificata. E c'è anche un altro brano che vogliamo vedere, Romani dice: infatti quelli che sono secondo la carne pensano secondo le cose della carne, invece quelli che sono secondo lo Spirito pensano alle cose dello Spirito, dice la parola di Dio. Versetto 6: ma ciò che brama la carne è morte, mentre ciò che brama lo Spirito è vita e pace. Noi vogliamo bramare le cose dal Signore. Noi vogliamo essere controllate dalle cose che il Signore dà a noi, veramente, perché possiamo vivere per Lui, avere una vita diversa, una vita veramente cambiata. E ce l'abbiamo ancora un altro versetto, Rodrigo, se lo vuoi mettere. Dice: perché l'esercizio fisico è utile a poca cosa, mentre la pietà è utile a ogni cosa.
avendo la promessa della vita presente e di quella futura. Che cosa sta dicendo l'Apostolo Paolo anche in questo brano ai Timoti? Che noi fisicamente, cosa succede con noi? Tu vai a calare. È importante avere l'esercizio fisico, però la potenza che Dio ti vuole dare è il tuo uomo interiore. È la tua vita con il Signore. Anche quando un giorno mi auguro che tu possa vivere tanti anni nella tua vita e anche tanti anni che magari fisicamente sarai debole, però se il tuo spirito è forte tu puoi vincere nel Signore. Amen. Paolo ha detto anche ai secondo Corinzi: perciò non ci scoraggiamo, questo è sempre Paolo, ma anche se il nostro uomo esteriore, lui parla del fisico, si va disfacendo, il nostro uomo interiore si rinnova. Come? Di giorno in giorno. Come deve fare? Allora versetto 16 ce lo dice come dobbiamo fare. La tua prima richiesta nella tua lista di preghiera, affinché Egli vi dia, dice la parola di Dio, secondo le ricchezze della sua gloria, di essere potentemente fortificati. Amen. Questo non è una grande richiesta di preghiera? Fratelli, se tu hai la potenza di Dio, tu puoi affrontare ogni cosa. E questa è la differenza che la preghiera fa nella nostra vita. Magari fisicamente stai disfacendo come una macchina che sta cadendo ai pezzi, perché ormai è vecchia, ormai non ce la fa più a camminare, però dentro l'anima tua è forte, perché tu hai la potenza di Dio che agisce secondo lo Spirito del Signore. E questa è la garanzia per la tua vita. Questa è la nostra prima richiesta che noi abbiamo davanti, ecco, nella parola di Dio. Però vedete che dice anche, versetto 17, che non abbiamo letto: e se faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede. Come? Per mezzo della fede nei vostri cuori. Ossia, tu più fede hai nel Signore, ancora di più il Signore abiterà nella tua vita. Allora tu dici: ma aspetta, Cristo Gesù non abita già nel mio cuore nel momento in cui io ho accettato il Signore? Sì, se tu hai accettato il Signore, tu hai Cristo Gesù nella tua vita. Però la differenza è che quanto più tu vivi con Cristo, più potenza tu avrai. Quanto più lasci Cristo entrare in ogni spazio della tua vita, e soprattutto quella metafora che noi spesso utilizziamo, come se il nostro cuore fosse una casa. Il Signore vuole entrare, però non vuole rimanere nel salone. Lui vuole andare in cucina, Lui vuole andare in ogni stanza, Lui vuole andare nello sgabuzzino della tua vita e vedere quello che non serve. E che cosa vuole fare? Vuole fare pulizia. Allora dice la parola di Dio: per mezzo della fede, Cristo abitando ancora di più nella tua vita. E quanto più Cristo abita nella tua vita, quanto più potenza tu avrai nel Signore. Amen. È chiaro adesso, fratelli? Questo è molto importante per la tua vita. Se c'è più di Cristo in te, Cristo è nel tuo cuore nel momento in cui ti ravvedi davanti al Signore. Però il Signore vuole traboccare, ossia vuole che il tuo cuore possa essere come quel bicchiere che trabocca di tanta presenza di Dio stesso nella tua vita. E questa vita tua deve essere consacrata al nostro Signore, come dice la parola di Dio. Abiti per mezzo della fede nei vostri cuori. Il Signore vuole vivere e regnare nella nostra stessa vita. Quindi la prima richiesta di preghiera è la potenza del Signore. Però abbiamo anche un'altra richiesta di preghiera da mettere su questa lista. E ancora nel versetto 17, però l'ultima parte dice: radicati e fondati dove? Nell'amore. Tu hai bisogno di potenza, però tu hai bisogno anche di amore. E anche questo fa parte della preghiera. Lui usa una metafora qui, anzi due. Lui dice radicati e piantati. Radicare ha più a che fare magari con la costruzione di radicare, però piantare di essere come un albero o come un qualcosa che è stato piantato e ha le sue radici ben ficcate o messe in fondo al suolo, al terreno. Allora noi vogliamo questo. Il Signore sta dicendo nel versetto 17, l'ultima parte, per mezzo di Paolo, lui dice: radicati e fondati dove? Nell'amore. Tu radicato sull'amore del Signore. Il versetto 18 dice: siate resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità,
dell'amore di Cristo. Gesù prima di andare a morire, lui ha detto in Giovanni, ha detto queste parole: io vi do un nuovo comandamento, che vi amiate gli uni agli altri, come io ho amato voi. Fratelli, se noi abbiamo più amore, anche quello che sta attorno a noi diventerà più agevole. Anche queste cose pesanti nella nostra vita, per mezzo della preghiera, la potenza di Dio in te, però se la tua vita è radicata sull'amore di Dio, allora tu avrai ancora più forza per andare in avanti, perché noi siamo stati chiamati per amare gli altri come Cristo ha amato noi. Però amare qui, ecco, è una cosa difficile per noi, soprattutto quando si tratta di amare chi? Per chi ci ha fatto un torto, per chi ci ha fatto un male. Amare un figlio